Di Pasqualina di Blasio in terra di Olimpia In terra di Olimpia, fra cori ellenici e sentimenti densi, consegno a Persefone, esperta di adie e ritorni, il mio canto d'amore ampliato da eco. Un pieno di ricordi sigillati vivi e l'ardore di corpi e di menti che ancora non erano sazi nel tempo che non ebbe più ore. Impelidirà la fiaccola accesa al racconto del nostro percorso di vita, suoni di cetra, accordi sommessi, corde ed epigoni e lacrime rosse per chi è uscito di scena. Sono sicura, ne erano girosi gli dèi, sì, gli dèi irascibili, capaci di vendette tremende, casta esclusiva, di da solo briciole e ossi spolpati, ambrosi anacuata e palli da ombra di venere a riposo. Questo fu il nostro peccato ai loro occhi spioni. Rubamo ad arcobaleno tutti i colori, dal rosa al grigio viola, che sapevamo impastare col bianco dell'alba e petri azzurri con verde speranza. Credono gli dèi di spezzare catene suavi, resistenza a tenace. Io sono qui, non di done imbrogliata, non andromaca serva di qualche chitone, non alcesti sacrificata ad un fellone piagnone, ma libera sposa che ama, oltre l'amora selvaggia. Quella che portò via nella furia solo fragili spoglie, lasciò in avveduta tutto quanto scrivemmo, con fragile filo di erba o inchiostro che sfida l'oblio. Io attendo sicura una risposta gemella, dall'altra sponda del mare, in silenzio oscurata. Non abbracciata chimera, ma d'amore con soffio di musa.